soffri di bruxismo notturno, il vero obiettivo non è soltanto ridurre la tensione masticatoria. Chi è affetto da bruxismo notturno, infatti, tende a serrare i denti, è vero, ma questo è solo un sintomo di questa disfunzione. L'obiettivo dell'osteopatia non è soltanto quello di agire sulla componente masticatoria, ma migliorare la qualità del sonno, migliorare il recupero notturno, ridurre i microrisvegli notturni, ridurre la tensione percepita dal paziente, agendo quindi sul sistema cranio-cervicale diaframmatico e poi solo dopo agire sulla componente masticatoria, perché, come ho spiegato in precedenza, se si agisse solo sul sintomo percepito dal paziente, il nostro corpo andrebbe a ricercare degli ulteriori adattamenti per far fronte allo stato di stress che lui sta vivendo. Quindi a monte bisogna andare ad abbassare e ridurre questi alti livelli di stress, riequilibrando il sistema nervoso neurovegetativo. Se soffri dei sintomi descritti in precedenza, contattami per una valutazione e affronterò assieme al mio team medico multidisciplinare il tuo caso specifico. A presto!